dirci, anche perché io sono molto legato a questo tema del dibattito interno. Come sapete io ho fatto questa cosa insieme a Matteo Renzi che si chiama Prossima Italia, poi tutti l'hanno chiamata rottamatori perché i giornalisti fanno un po' così e piace di più la semplificazione, però il tema del rinnovamento che noi avevamo posto, soprattutto diciamo prima che Renzi andasse ad Arcore, per capirci storicamente, per fissare una data, no, che ha cambiato un po' le cose, era un tema molto sofisticato e che a Milano ha avuto proprio in quella situazione anche un po' paradossale da cui eravamo partiti una declinazione molto interessante, perché il candidato è un candidato politico e però capace di parlare alla società, un uomo delle professioni e dell'alta borghesia milanese. Gli eletti nelle liste sono tutte figure molto particolari, perché dicevo prima Stefano Boeri è un architetto, è un giovane della politica anche se ha più di 50 anni. I primi degli eletti sono spesso ragazzi molto giovani e questo tema non è solo anagrafico, è anche l'esigenza di vedere, credo, la possibilità di passare un testimone. E la campagna elettorale, come è stato ricordato da Emilio, è stata interpretata moltissimo dai ragazzi di Milano, con dei dati interessanti, perché anche in questo senso Grillo ha portato con sé comunque una mobilitazione giovanile che era scomparsa. Allora noi, io lo dico sempre, li dobbiamo prendere sul serio, non fosse altro che perché sono ragazzi. E allora bisogna evitare quei toni un po' paternalistici che abbiamo. È chiaro che ci sono semplificazioni, toni. Io ho girato insieme a dei giornalisti un breve documentario sulla 2 giorni che avevano fatto a Cesena, l'avevano chiamata Woodstock 5 Stelle, no? In cui tanti musicisti erano andati a suonare per Grillo. E questo documentario tra l'altro è disponibile su internet, è un'occasione anche di dibattito con noi, tra di noi e con i grillini. Questo documentario è una cosa interessante perché ci sono molti elettori delusi dal PD, arrabbiati col mondo, però ci sono tanti ragazzi che credono nel fare bene, no? Nella possibilità di fare bene le cose. C'è un entusiasmo molto genuino. Allora questa cosa qui è un patrimonio con cui noi dobbiamo, non con Grillo, a me non è mica Casini o Fini, mica fai l'alleanza con Grillo, però con i suoi elettori, con queste energie, noi dobbiamo discutere, dobbiamo trovare il modo di capire anche quel linguaggio usare, dobbiamo fare quel lavoro, oltre che il mantra, anche di come porci con questa fetta di elettorato, che è anche una generazione che la politica non l'ha conosciuta più. E allora Emilio faceva bene a ricordare che a Milano c'erano tanti giovani, anche perché erano un po' che non si vedevano. Ha fatto bene a ricordarlo perché i giovani votano la Lega soprattutto, votano pochissimo il PD prima di queste elezioni. Ovviamente io i dati di flussi non li ho di quest'ultima tornata, però insomma gli statistici ci dicono che l'unico partito che va peggio tra i giovani rispetto al PD è l'UDC, che in effetti uno di 20 anni che vota l'UDC è anche difficile da incontrare. Io la faccio sempre questa domanda, se c'è qualcuno si presenti perché faccio la collezione. Però capite che insomma questo tema di come dare, di come aprire senza faciloneria, senza volgarità, la questione di un ricambio generazionale nel nostro paese è fondamentale. E però va fatto, così tocco la seconda questione che Fasoli prima richiamava, va fatto in un'ottica che tenga insieme l'unità. Io sono uno di quelli, guardate, io ho fatto segretario del partito dei DS a Monza, insomma sono un olivista della prima ora, sono convinto che soltanto con un'alleanza riformista che tiene insieme il più possibile si vincano le elezioni e si faccia bene. Lo penso del sindacato, lo penso dell'ambientalismo, che c'è pure l'ambientalismo in Italia, c'ha 20 sigle, è l'unico paese del mondo in cui abbiamo le sigle ambientaliste. Però ecco, l'importante, lo sforzo che dobbiamo fare però è davvero di essere pluralisti tra di noi. E il pluralista non è quello che rompe i coglioni sui giornali, è quello che va in direzione e pone delle questioni. Io per esempio a Milano all'inizio ero un po' preoccupato, l'ho detto, perché non vedevo il partito lanciarsi, non facevano i conti, perché si fa così in politica, no? Quanto mi conviene spendermi su Milano, se poi si perde qualcuno mi chiede la verifica, come è stato puntualmente fatto da un nostro ex segretario. Però quelle sfide lì, no? Magari se c'è qualcuno che te lo dice in buona fede, ascoltano. Infatti alla fine avere scelto di spendersi su Milano e su Napoli, anche con questo esito rovesciato che però recuperiamo a Napoli, rischiamo di vincere anche a Napoli con De Magistris. Questa è una cosa, anche questa è abbastanza eclatante, perché a Napoli, parere mio personale, dovremmo perdere noi, con rispetto, peccato che di lì ci siano persone inqualificabili, ma se fossimo in un paese normale, dopo aver governato 20 anni non esattamente alla perfezione, uno può anche andare a casa. Beh, a Napoli rischiamo di vincere.
Però dicevo, quel pluralismo lì, quella ricerca, anche quella curiosità verso le posizioni degli altri, deve ritornare nel centro-sinistra. Uno come Vendola non va male perché parla bene, che quella è una qualità che magari ce l'avessimo tutti. Il problema è capire cosa vuol fare Vendola, qual è il suo gruppo dirigente, quali sono le sue proposte per cambiare le cose, perché insomma, quindi la domanda che dobbiamo porci è esattamente al rovescio di quella che si legge spesso sui giornali. E poi dobbiamo evitare questo personalismo scandaloso che ci sta devastando tutti. Io uso sempre un aneddoto col quale concludo, che è questo. L'anno scorso ero al mare, mi chiama una giornalista di Repubblica, io ero proprio in spiaggia, mi dice: la Serracchiani propone di cambiare il simbolo del PD. E io le ho risposto: proprio una bella cazzata questa qui, no? Cioè con tutti i guai che ci abbiamo. E lei mi dice: bellissimo, vuoi andare avanti? No, allora io mi sono accorto che lei l'avrebbe usata per creare, anzi sarebbe stata anche una bella polemica, i giovani del PD che litigano tra di loro, ex amici, perché poi nella politica italiana si diventa ex amici in un quarto d'ora, no? Basta, ti scappa una parola. Beh, ho detto ti richiamo io, e ovviamente ho preparato una di quelle dichiarazioni in politichese tipo: non la sento come priorità ma è un tema sul quale voglio riflettere, no? Ridendo, però per evitare la polemica, per evitare il contraddittorio fine a se stesso. Alla fine dovremmo fare tutti così. Io le critiche a Bersani che ho fatto non le rinnego, anzi secondo me in qualche modo avevo anche qualche ragione per fargliele, però le ho sempre fatte alla ricerca di quella qualità complessiva che spero questa volta si sia ottenuta. No, non farci prendere dal panico, dallo spavento per il diverso, dai narcisismi, dal PD autosufficiente, tutte le cose che, no, di cui discutiamo nelle direzioni. Ecco, questo è il messaggio che dobbiamo dare. Il PD aperto, coraggioso, consapevole di se stesso, di quello che può fare, ha vinto a Milano, a Napoli è andata male, ma a Napoli c'era quella situazione, adesso ha l'occasione per rifarsi. A Bologna uscivamo da una situazione devastante pure lì, perché insomma, prima c'era Cofferati che non è proprio finito benissimo, poi è arrivato Del Bono che c'era il bancomat per la fidanzata assunta, insomma. Poi la commissaria è stata un anno lì, ha fatto meglio la commissaria probabilmente di qualche nostro sindaco, insomma, anche a Torino, e finisco, si diceva: ah ma Fassino è vecchio, allora a me hanno chiesto di sostenere il giovane contro Fassino, perché capito, il meccanismo doveva essere quello. A me il giovane non piaceva, capita nella vita, no? Non è che il giovane per forza va bene. Le primarie l'ha vinte Fassino, e però anche lì ci sono tanti, e ci sono tanti ragazzi, quarantenni, trentenni, noi in Italia i cinquantenni sono ragazzi ancora, no? Per cui siamo tutti giovanissimi. Però ecco, ci sono tanti giovani dirigenti del PD, amministratori, io penso alla mia amica Ilda Curti, che è una delle donne più votate d'Italia, che ha preso i voti dei nuovi cittadini italiani, lei si occupa di stranieri, ha preso un sacco di preferenze dai nuovi italiani, che forse diventeranno un tema interessante, invece di parlarne solo male e contro di loro, ci si renderebbe conto, mi annunciano che sto andando lungo, no scherzo. No, finalmente, ecco, per dire come cambiano le cose, no? La sensibilità verso le trasformazioni sociali e verso i grandi cambiamenti. E Fasoli, ti dico un'ultima cosa che ti farà piacere: a Milano per la prima volta noi vinciamo su tutto lo spettro dei lavoratori, quelli dipendenti, che è un po' più facile per noi, e anche del lavoro autonomo, che a Milano ha sempre votato, non dico male, ma dall'altra parte. Invece noi siamo un po' deboli ancora sulle casalinghe, e lo leggevamo ieri sera, e sui pensionati, soprattutto di una certa età. Però ecco, un altro bel messaggio che vi voglio consegnare proprio dall'analisi del voto è che le donne, ad esempio, hanno smesso di votare Berlusconi, perché purtroppo io voglio bene alle donne, ma erano tanti anni che la percentuale si spostava tantissimo a suo favore. Per cui queste trasformazioni, un ricambio, ma un'attenzione a come lo si fa, al dato culturale, secondo me ci consegnano anche un centro-sinistra più europeo, e che magari, così rispondo anche all'ultima riflessione, non ha paura di discutere di unioni civili, perché non se ne può più. Guardate che a me mi sembra di essere che siamo tutti tutti i miei amici vivono in coppie di fatto, cosa devo fare? Non li neghiamo come esistenti? I single con bambini, cosa sono strani perché si sono separati, non vanno bene, quindi non dobbiamo fare interventi amministrativi per dargli una mano? Sul testamento biologico, adesso l'hanno rinviata, sapete com'è andata, no? Loro l'avevano messa a tradimento, la discussione del testamento biologico in Parlamento, tra un primo e il secondo turno, per farci andare in confusione noi. Adesso l'hanno ritirata perché vanno in confusione loro. Però noi abbiamo
vi lascio con una domanda: dobbiamo rappresentare la coscienza dei nostri parlamentari o la libertà di